Buongiorno a tutti, bentornati allo Scrigno del Calcio. Guardate cosa vi ho portato qui, un guerriero sportivo dell'estate del 1995, una delle copertine più belle, guerre stellari, con le squadre che più o meno si sarebbero contese lo scudetto, almeno sulla carta: Inter, Juventus, Milan e Parma, con i nuovi acquisti, eccoli qua. Ma perché vi ho portato questo guerriero sportivo? Perché vi volevo parlare delle amichevoli estive degli anni passati. Vi faccio vedere qui come era organizzato il guerriero sportivo, con tutte le squadre della Serie A e le amichevoli già giocate. Perché? Perché una volta giocare queste amichevoli era l'unico modo che noi avevamo, il primo modo che noi avevamo per vedere ad esempio le nuove maglie, i nuovi acquisti, e non ci importava tanto l'avversario che le squadre di Serie A avevano, perché potevano essere delle amichevoli internazionali. Solitamente si scontravano le squadre che facevano il raduno, non dico nello stesso paese, ma comunque paesi limitrofi, paesi di montagna. Solitamente si andava in Trentino Alto Adige, si andava in Valle d'Aosta, a volte anche in Abruzzo. Oggi questo accade molto meno, perché a parte delle società come la Lazio, come la Roma, come il Napoli, che vanno ancora in ritiro in questi posti, ormai l'estate è una serie di borsa dei soldi aperta. Si va a fare delle tournée in Asia o in America con orari improponibili, partite di notte, partite di giorno, e si parte subito con i Liverpool Real Madrid, con i Milan Chelsea, con gli Inter Barcellona, e si perde un po' anche il gusto. Oggi abbiamo perso anche il gusto delle amichevoli. Una volta si diceva si fa l'amichevole con Italia Legna, con Italia Boschi, che in realtà erano semplicemente le squadre dilettantistiche dei paesi di montagna, in cui le squadre andavano a fare il ritiro e si assisteva a queste partite. Adesso vi leggo qualche, ad esempio Pinzolo Atalanta 0-8, ecco, si arrivava Valbadia Padova 0-15, Altipiani Parma 0-16. È chiaro che erano delle partite non partite, erano delle sgambate, ma ad inizio ritiro, con le gambe pesanti, con i giocatori appena arrivati e non propriamente allenati, andare a giocare delle partite importanti, pseudo importanti, secondo me non serve a niente. Invece questi primi allenamenti servivano proprio per mettere un po' di benzina nelle gambe dei giocatori, e servivano a noi tifosi, anche perché non tutte andavano ovviamente in televisione, perché onestamente, ma chi se lo sarebbe visto Altipiani Parma alle 5, alle 6 del pomeriggio, con la gente che era in vacanza. Quelle che andavano in televisione erano delle amichevoli un po' più blasonate, ad esempio tra squadre di Serie B e squadre di Serie A, tra squadre di Serie C e squadre di Serie A, oppure tra squadre di Serie A e squadre internazionali, come vi dicevo, magari qualche amichevole che veniva giocata in posti vicini a quelli dove avevano il raduno le altre. Qui vi ho portato queste due amichevoli, che sono Alessandria Milan, che io ricordo di aver visto nella mia casa del mare, delle vacanze, trasmessa da Italia 1. Ovviamente le reti Fininvest avevano un occhio di riguardo per il Milan, mandavano tutte le amichevoli del Milan. Alessandria Milan, con l'esordio di Roberto Baggio con la maglia del Milan, e mi ricordo una bella prestazione di Paolo Di Canio, che propiziò uno dei gol di Roberto Baggio e segnò uno dei gol del Milan, che vinse 3-0. Guardate qui il tabellino di Alessandria Milan, 0-3, con Di Canio e con Roberto Baggio qui in alto. E poi questa sconfitta della Juventus contro lo Sporting Lisbona, in cui io sottolineerei due cose. Intanto, ecco, vedete, un amichevole più o meno importante tra due squadre, tanto la Juventus, che era campione d'Italia in carica, lo Sporting Lisbona, una delle squadre più importanti del Portogallo.
mi viene un po' da sorridere guardando le maglie. Oggi ci lamentiamo dell'assurdità di alcune maglie delle squadre, ma praticamente è vero che era bianco-verde lo Sporting Lisbona e bianconera la Juventus, ma praticamente è vero che le righe erano una orizzontale e una verticale, ma si fa confusione perfino a vederle qui da vicino, figuriamoci in televisione. Forse se una delle due avesse usato un'altra maglia sarebbe stato meglio, ma come vi dicevo all'inizio era anche un modo per vedere le nuove maglie. Qui c'è un Parma Anderlecht 1-0, eccolo qui, e qui c'è una delle amichevoli, adesso giro pagina e ve la faccio vedere, con l'esordio di Paulins con la maglia dell'Inter, che fece subito gol. L'Inter vince 6-0 con il Rovereto, e se guardate qui in alto a destra ci sono anche le amichevoli delle squadre di Serie B, che erano più o meno uguali alle altre. Qui vi faccio vedere Rovereto Inter, eccola qua, e qui le amichevoli della Serie B. Come vi dicevo, abbiamo fatto un po', insomma, un riassunto di alcune amichevoli delle squadre di Serie A. Adesso vediamo se ce ne sono altre. No, qui ci sono gli approfondimenti sulle squadre di Serie A. Insomma, c'erano queste amichevoli che a me piaceva tanto vedere, soprattutto, vi ripeto, per vedere il nuovo, perché si era arrivati dalla fine del campionato, che c'era stato più o meno alla fine di maggio, all'inizio di giugno, si arriva alla fine di luglio con questi 2 mesi, con questo mese quasi di assenza, anzi di assenza totale di calcio, perché ad esempio in quest'estate qui del 1995 non c'erano stati né mondiali né europei, e quindi noi eravamo lì in attesa. Non c'era la presentazione delle maglie come c'è oggi, che vengono presentate prima della fine dell'ultimo campionato, che si va su internet, si va su Instagram, sui profili ufficiali delle squadre, si va sui siti o anche solo in televisione, presentata la nuova maglia, te la fanno vedere. Oggi poi c'è questa moda di farle presentare modelli e modelle che sotto hanno i jeans o le maglie normali. Non capisco perché non si possa presentare il completo dei giocatori che scenderanno in campo con quel completo. Oggi ti presentano la maglia e tu non sai se i pantaloncini saranno di quale colore, come saranno, perché c'è la moda di fare questa sorta di book fotografici con questi modelli con gli occhi da pesce lesso, che sembra che veramente sia una sfilata di moda. Ma presentate la maglia con un calciatore, col capitano della squadra, con un nuovo acquisto, con il completo con cui scenderà in campo la squadra. Una cosa semplice, lineare, visto che stiamo parlando di pallone, poi non stiamo parlando di moda. Tanto guardate che i tifosi, svelo questo segreto alle società, i tifosi le maglie se le comprano lo stesso, sia che le presenti il belloccio o la belloccia di turno, sia che le presenti il giocatore della squadra. Il tifoso la maglia se la compra ugualmente. Pensate che i tifosi si comprano le maglie che non hanno neanche i colori e i loghi societari originali delle squadre, ma sono è il logo originale ridipinto. Ogni riferimento al Milan è ovviamente puramente voluto, per cui non capisco questo tipo di presentazioni. Detto questo, era bello vedere anche la presentazione delle squadre, era bello vedere le maglie, era bello rivedere il calcio, finalmente rivedere una partita di pallone dopo un mese e mezzo di sosta. Oggi non è così, perché oggi ci sono amichevoli e partite praticamente ovunque, in qualsiasi momento, in qualsiasi attimo della stagione, in qualsiasi buco ci sia della stagione. Devono infilarci qualche torneo che ovviamente poi ci spacciano come il torneo più importante nella storia del calcio, che in realtà sono semplici tornei amichevoli spacciati per grandi tornei e che servono esclusivamente per fare qualche soldino, che ovviamente fanno loro anche un po' a discapito nostro. Invece una volta c'erano queste amichevoli qua, che forse erano più brutte, forse erano meno patinate, erano meno reclamizzate, ma certamente erano più genuine, e infatti io queste amichevoli qua le guardavo. Quelle di oggi le guardo probabilmente solo con i riflessi filmati. Insomma, la partita della settimana questa settimana è un po' particolare, è generica sulle amichevoli di un tempo, ed è un po' quello che a me piace fare, la differenza tra il calcio di una volta e il calcio di oggi, per vedere appunto le differenze e per capire quali
hanno migliorato il calcio e quali invece lo hanno peggiorato. La prossima settimana invece vi parlerò di un torneo in particolare e di una partita in particolare che ho trovato, pensate, sempre su questo Guerin Sportivo qui, che sono andato a recuperare nella mia casa del mare, delle vacanze. Ne cercavo due e invece erano raggruppati tutti e due nello stesso giornalino, che vi porterò anche la settimana prossima. Voi iscrivetevi al canale e continuate a seguire, perché tanto escono video tutti i giorni dal lunedì alla domenica. Ciao!